Essere in grado di creare visualizzazioni dinamiche, belle e intuitive è sempre utile quando lavori come analista di dati. In questo progetto imparerai come valutare ed esplorare i dati, manipolarli e infine creare una dashboard di bell'aspetto utilizzando Tableau. Per questo video, cercando su Kaggle, ho trovato questo dataset riguardante i festival musicali europei e internazionali nel 2024. L'ho scelto per vari motivi, il principale perché era un tema abbastanza carino da portare e in più era anche un dataset caricato abbastanza recentemente. Quindi procediamo ora a fare un'analisi esplorativa come abbiamo visto nel video precedente. In questo progetto la libreria principale che ci serve è Pandas. Import pandas as pd. Eseguiamo il codice, nuovo blocco di codice, aggiungiamo una variabile file underscore path uguale e qui mettiamo il nome del nostro dataset. È molto importante che il file CSV scaricato sia nella stessa cartella del nostro file notebook. Apriamo le virgolette, data.csv. Ora, utilizzando la libreria Pandas, procederemo a leggere il file CSV, quindi df uguale pd.read underscore csv, tra parentesi emettiamo file underscore path. Eseguiamo, ha letto correttamente il nostro file CSV. Procediamo a visualizzare le prime righe, quindi utilizziamo la funzione add, quindi df.add, tra parentesi, eseguiamo ed ecco qua. Il nostro dataset è formato da 6 colonne, ma come possiamo vedere non è correttamente strutturato, in quanto le colonne sono traslate e in più alcune colonne non hanno neanche il nome. Visualizziamo come prima cosa la colonna Festival Name per vedere se effettivamente queste 3 colonne sono 3 colonne separate oppure fanno parte di Festival Name. Quindi richiamiamo la colonna Festival Name, df aperte quadre, aperti apici, Festival Name. Eseguiamo il codice. Ok. Molto probabilmente tra i valori erano presenti delle virgole e durante l'importazione queste virgole sono state eliminate. Ora la mia idea è quella di separare questi 3 valori e traslare le altre colonne in modo tale da avere un'impaginazione corretta. In Festival Name la prima colonna, i primi valori sono indicizzati, quindi vuol dire che vengono considerati come se fossero degli indici. Per questo motivo la prima cosa che dobbiamo fare è resettare la colonna Festival come indice, in modo tale da trasformarla come una colonna normale. Richiamiamo il data frame, quindi df.reset underscore index, aperte tonde, e mettiamo in place uguale true. In questo modo, eseguendo il codice, viene resettata la colonna festival come indice. Infatti, se eseguiamo il codice df.head, ora ci viene mostrato come sono comparse delle nuove colonne level 0, level 1 e in più a sinistra compaiono gli indici 1, 2, 3, 4, quindi non esiste più la colonna festival name come indice, ma ora abbiamo dei valori numerici. Però level 0, level 1 non è che sono belli da vedere, anzi non ci dicono nulla riguardo al nostro dataset. Per questo motivo dobbiamo anche resettare e rinominare le colonne a nostra disposizione in modo tale da assegnare ad ogni nome la colonna giusta, corretta. Procediamo subito. Quindi ora richiamiamo tutte le colonne del dataset e ci aggiungiamo un nome, in modo tale da resettare i nomi precedenti e aggiungere quelli che decidiamo noi. Quindi df.columns uguale. In questo modo prendiamo tutte le colonne del nostro data frame, aperte quadre, e ora inseriamo i nomi che gli vogliamo dare. Guardando appunto il dataset aggiornato possiamo notare che
La level 0 in realtà corrisponde al festival name, quindi procediamo subito, aperte apici, festival underscore name, usciamo dagli apici, mettiamo una virgola, perché in questo modo andiamo a definire la seconda colonna, quindi level 1. Qui possiamo notare che questo rappresenta la location, quindi sarebbe la seconda colonna, quella che è stata traslata a destra. Quindi ugualmente con festival name apriamo gli apici e aggiungiamo location. La colonna festival name in realtà rappresenta il country, ovvero lo stato dove è avvenuto il festival. Quindi aggiungiamo una colonna, aperta apici, country. Ora, come colonna rimasta da aggiungere è quella di attendance number, ovvero il numero stimato di partecipanti. Attendance underscore numbers. Usciamo dagli apici. Qui dobbiamo creare la colonna age range. Le colonne da noi definite dovrebbero avere un aspetto simile, quindi festival name, location, country, attendance number, age range, visitor demographics, economic impact and music genre. Ora eseguiamo il codice. Ok, ha eseguito correttamente e richiamiamo la funzione add per avere una visuale del nostro data frame, quindi df.add, aperte tonde, eseguiamo il codice. Ok, ora possiamo vedere infatti che il nostro dataset ha un aspetto molto più curato e molto ben strutturato. Abbiamo fatto le nostre analisi preliminari e abbiamo iniziato a sistemare il nostro dataset, anche se in realtà non è del tutto completo. Nella seconda parte sistemeremo definitivamente il data frame per creare un file Excel o CSV pronto da utilizzare su Tableau.